Si pensa che mi posso sacrificare così, uno schiattillo come Matteo. E tu credi che non c'è bisogno, vuoi farlo con me? E non me la caperai tre giorni, t'hai smammare in questa stanza. Non ci fai troppo affidamento, Alfredo, sarai tu a tassi mamma. Prima che trassi tu, c'ha detto tutte cose lisce. Io come Aranaro ci capivo una uomo a uomo. E io e io non la parlavo come una mogliarella. Ti posso dare le tue, mi tocca le nierve. Non mi voglio portare conmigo quando mi andavo a cacca. E se io non fossi d'accordo, tu non mi hai perduto lo fatto che sono arrivato a rinchiare e cancellare poco, vabbè. Saresti stato felice, mi pareti usato con me una pecora. Felice, vabbè, felice, mi avrei assaltato un coppanoci che bello con tutti i riccioli, lo mio è sparse per coppia e spallo, coppia e denocchi per terra. Felice, vabbè, felice per l'acqua, felice per l'acqua, felice per l'acqua, felice per l'acqua, grazie a me di regno di luce a te. E mi ha già scocciato e vorrei sti faccia la vostra graziata. E staggezzini a distocchi vostri. Voi volvate a salutare a quella.